Vintage Wine Bar L'esclusiva veneria di classe Punto fermo della movida napoletana I suoi ambienti curati in ogni minimo dettaglio L'ampia scelta di vini nazionali ed esteri Accompagnati da una cucina raffinata Fanno del vintage una scelta di classe Dall'aperitivo alla cena fino al divertimento notturno Tutto questo è Vintage Wine Bar Via Bernini 37A Napoli Infoline 0812295473